Non sempre acitrezza in Sicilia è drammatica come ce l'ha descritta il Verga nel romanzo dei Malavoglia. Una volta all'anno i pescatori si camuffano così. Al mare vanno. E i personaggi sono, oltre il fiocinatore, quel dall'ombrello, detto pesce di scoglio, quello dal coltello, oggi inoffensivo, e finalmente il più abile nuotatore del luogo. È una parodia della caccia al pesce spada, e pesce di scoglio rinfocolerà la battuta contro il suo collega d'acqua. Ma in Sicilia, antico e poeticissimo paese, tutto è impregnato di leggenda. In questa farsa mimica, il nuotatore preso di mira dalla fiocina rappresenta anche il leggendario personaggio di Cola Pesce, una specie di sirena maschio. Uomo fino alla cintola, delfino per l'altra metà. Si capirà l'esultanza della gente mentre i pescatori faranno le viste di squartarlo. Una punizione Cola se la meritava. Era stato mutato in un mezzo pesce in seguito ad una maledizione della madre, stanca di chiamare dalla riva quel figlio suo, giorno e notte tuffato nelle onde. Adagio però con l'esultanza. Un anfibio come Cola è un maestro del doppio gioco, cioè dell'arte di sgusciare. E una volta gli è riuscita. Se tre volte gli riuscirà, sarà salvo. E allora, ultimo atto, farsa della desolazione. Pesce di scoglio, chiuso l'ombrello, decide di prendere l'acqua. E buonanotte, pescatori.